musica. Il Trovatore di Giuseppe Verdi brilla in cartellone a Salisburgo quest'anno. Straordinario il cast per un'opera dalle arie memorabili che ne fanno una delle più popolari del repertorio. Un'opera cupa però, che parla d'amore e di vendetta, di madri arse a rogo, di fratelli rapiti e tragicamente ritrovati. Non aggiungo nulla dicendo che la trama del Trovatore di per sé è una selva inestricabile, un po' come Simon Boccanegra, tutto sommato. Però ci ha regalato una serie di numeri musicali, uno più bello dell'altro. A contendersi il cuore della bella Leonora, oltre al tenore, il baritono, il Conte di Luna, interpretato con la classe di sempre da Placido Domingo. Sono 39 anni che debutté. Sono 39 anni dalla mia prima volta a Salisburgo. L'anno prossimo festeggeremo il 40° del debutto in questo fantastico festival. A este fantastico festival. Mi debutto fu col maestro Karajan nel 75, col Don Carlo di Verdi. 75 cantando il Don Carlos verdiano. Il mio entusiasmo e la mia energia sono sempre gli stessi. E io credo che a Leonora, se non si fosse innamorata di Manrico, forse il Conte di Luna non dispiacerebbe. È il Conte di Luna. Maestro Gatti, abbiamo cercato molto di sfruttare i colori che Verdi chiede, che invece spesso vengono tralasciati. Più che sulla esposizione della vocalità, abbiamo cercato molto un'introspezione della parte musicale, che poi la scrive Verdi, perciò non è che ci siamo inventati niente di incredibile. Per fare Trovatore occorrono quattro grandissimi cantanti. Io aggiungo quattro grandissimi musicisti prima di tutto, perché devono entrare veramente in fondo a quello che è l'elemento e il dato musicale più nella sua purezza più evidente.